fuori. Metto 2 dita a livello del polso. Imparate a fare questi test. 1, 2, 3. Non, résistez. 1, 2, 3. Quelqu'un peut me prêter un téléphone portable? Quindi adesso gli ha messo un telefono cellulare nella mano sinistra. Userò un solo dito, anzi il mignolo. E con il mignolo il braccio scende immediatamente. Alors il faut faire avec le bras gauche, c'est la même chose? Le bras gauche. Dice che ha anche un po' di tendinite, quindi è più debole il suo braccio. Adesso ha messo il patch, riposiziona il braccio. Dice senti la differenza? Certo. Glielo toglie e va giù immediatamente. Questo è inquinamento elettromagnetico. E questo ci protegge dall'inquinamento elettromagnetico. Il corpo energetico, che dovrebbe arrivare anche fino a 3, 4, 5 metri dal vostro corpo fisico, come è in contatto con il telefono cellulare, arriva forse a 2-3 cm dal corpo fisico. E quindi non avete più energia. Ed è per quello che poi le persone dormono male. Et donc là, quand vous êtes protégé de toute la pollution électromagnétique. E quindi quando siete protetti da tutto l'inquinamento elettromagnetico,